e con tutto ciò adesso certe cose non sembrano perché mi andava bene con la lettera di bar mi con un mano mezzo di un po' sentire, ero così contenta ma un mano mi aveva venuto un po' no, è un po' di spazzaro comunque, il tempo è venuto a chiamare le mattina a parte dei denti qui la primavera e il sole